Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Arrestato il vice sindaco di Itala, comune nel Messinese, avrebbe favorito in carcere il figlio di un boss catanese grazie al suo ruolo di assistente capo della polizia penitenziaria di Giarre. Sempre più crisi idrica, non piove, gli invasi sono a secco, ad Agrigento quel poco che arriva si perde in strada a causa di una condotta colabrodo. I cittadini continuano a manifestare in piazza ignorati. A Palermo una bimba di 1 anno ricoverata d'urgenza per overdose di hashish. È allarme in città, il consumo di droga in aumento tra i più giovani, genitori compresi. Un morto e 4 feriti nell'incidente avvenuto all'alba sull'autostrada Catania-Messina. A perdere la vita un giovane di 20 anni. Catania, dopo le sciagure stradali nella circonvallazione, vittime i pedoni, si torna a invocare il sovrappasso. Il presidente della terza municipalità, perché lo hanno abbattuto? Trapianti da Palermo, la storia di Marco che per 2 volte ha ricevuto un rene. La Sicilia, già fanalino di coda per le donazioni, da 1 anno ha raddoppiato il numero di questi atti di solidarietà. Gabriele Lavia, da oggi cittadino onorario di Catania. La Sicilia è la terra dei miei ricordi più felici e spensierati, tiene a sottolineare il grande attore. Calcio, un punto di penalizzazione per il Catania. Arriva la sanzione dopo la vicenda estiva della fideiussione mancante. 45 giorni di inibizione per Pelligra e Grella. Bentrovati. Arrestato il vice sindaco di Itala, comune nel Messinese, avrebbe favorito in carcere il figlio di un boss catanese grazie al suo ruolo di assistente capo della polizia penitenziaria a Giarre. Francesco Triolo. È stato arrestato mentre si trovava ad Assisi all'offerta dell'olio per alimentare la lampada sulla tomba di San Francesco della Regione in rappresentanza del proprio comune il vice sindaco di Itala, il 43enne Carmen Palo, assistente capo di polizia penitenziaria attualmente in servizio al carcere di Giarre. A disporre il provvedimento restrittivo di custodia cautelare è stato il GIP di Catania. A Palo sarebbero contestati degli episodi di corruzione aggravati dall'aver agevolato un detenuto, Antonio Di Grazia, 43 anni, anche lui destinatario dell'ordinanza cautelare in carcere, figlio di Orazio, indicato come il responsabile della famiglia Laudani nel rione Picanello di Catania. Il GIP si è riservato di decidere sugli arresti domiciliari richiesti per un terzo indagato dopo l'interrogatorio preventivo previsto dalla nuova normativa. Secondo l'accusa, Paolo avrebbe fornito a Di Grazia informazioni riservate, ritardato l'inserimento nelle banche dati di un rapporto disciplinare a suo carico per evitare conseguenze sull'imminente rilascio di un permesso e avrebbe omesso di segnalare il possesso da parte del detenuto di un telefono cellulare. Paolo avrebbe anche avvisato Di Grazia su imminenti perquisizioni delle celle e gli avrebbe consentito di utilizzare illegalmente il telefono dell'ufficio matricola. In cambio di questi favori, contesta la DDA della Procura di Catania, l'ispettore capo avrebbe ricevuto la promessa di giocare schedine su eventi calcistici per suo conto, anticipando le somme da puntare, e di consegnargli somme di denaro contante da custodire in casa con la possibilità di utilizzarle per le proprie necessità. Nei prossimi giorni Paolo dovrà essere sentito dal GIP per l'interrogatorio di garanzia e si potranno chiarire meglio i contorni della vicenda. Si tratta di un'inchiesta della Procura di Catania che ha al centro l'attività del clan Laudani e che nei giorni scorsi, dopo alcuni mesi di indagine, ha portato all'emissione di una serie di misure restrittive. Secondo quanto si apprende, la squadra mobile di Catania, nell'eseguire l'ordinanza di custodia cautelare in carcere nei confronti di Palo e di Di Grazia, avrebbe anche seguito, in applicazione di un decreto del GIP, il sequestro di un esercizio commerciale. Sconcerto naturalmente ad Itala, comune della Riviera Ionica messinese. Il sindaco Laudini ha deciso intanto di revocare la sua nomina. Sempre più crisi idrica, non piove, gli invasi sono a secco, ad Agrigento quel poco che arriva si perde in strada a causa di una condotta idrica colabrodo e i cittadini continuano a manifestare in piazza mentre Lega Ambiente lancia l'allarme: acqua a rischio esaurimento in inverno. Davide Sardo.
La Sicilia rischia di esaurire le risorse idriche in inverno. Legambiente lancia l'allarme. A settembre la situazione è peggiorata drasticamente, prosciugando i residui sopravvissuti all'estate rovente. Ampia parte degli invasi è quasi a secco. La pioggia è una speranza, ma al momento è ancora un miraggio. E, come se non bastasse, preoccupano le ingenti dispersioni dalle condotte fatiscenti ovunque con percentuali oltre il 50%. Secondo i dati di Legambiente su base Istat ad Agrigento si riscontra la percentuale maggiore di acqua sprecata in strada, come documentato anche da queste immagini. Centinaia di metri cubi si perdono tra i terreni e l'asfalto di Fontanelle a causa di una condotta idrica vecchia e danneggiata. Nel frattempo prosegue la protesta dei cittadini in piazza Pirandello innanzi al municipio. Non è cambiato nulla, si cercano pozzi, la regione parla di dissalatori mobili, parlano di tutto, ma da aprile che siamo senza acqua, ci sono case e vie di Agrigento che arriva l'acqua dopo 30 giorni. A me mi interessa l'acqua perché ci devo dire a mio figlio, aspetta, non devi lavare ora, lavati più tardi oppure domani che arriva l'acqua. A mia moglie dire ci sta arrivando l'acqua viene. Ieri, martedì, ho detto cominciamo a lavare tutte cose perché questa è la realtà purtroppo di Agrigento. Siamo rimasti di nuovo senza acqua, come stavo dicendo poco fa, e siamo qua. Speriamo che possa diminuire questa turnazione, perché noi abbiamo sofferto da aprile a settembre 5 mesi senza acqua. A peggiorare la situazione, il sindaco di Agrigento Micichè ha disposto la sospensione dell'erogazione idrica a San Leone dopo il riscontro dell'azienda sanitaria provinciale di Agrigento di parametri non conformi. A Palermo una bimba di 1 anno è stata ricoverata d'urgenza in ospedale per overdose di hashish. È allarme in città e il consumo di droga è in aumento tra i più giovani, genitori compresi. Marco Gullà. E allarme droga a Palermo adesso anche sui più piccoli, o meglio piccolissimi. L'ultimo episodio risale a qualche giorno fa. Una bambina di 1 anno è stata ricoverata d'urgenza al pronto soccorso dell'ospedale di Cristina per overdose di hashish. Casi su casi. Adesso è davvero emergenza. 1 a settimana, dicono dall'ospedale pediatrico palermitano. I genitori usano sempre la stessa versione, ovvero che i figli hanno ingerito droga trovata per strada. Ma non è così. Spesso a farne uso sono proprio loro. Nei giorni scorsi un bambino di soli 3 anni è stato invece ricoverato all'ospedale Cervello di Palermo dopo aver assunto chetamina, una droga sintetica sempre più diffusa tra i giovani. Si tratta del primo caso di overdose da chetamina su un bambino così piccolo registrato in città. A seguito di questi episodi è stato attivato un protocollo voluto dalla procuratrice per i minorenni Claudia Caramanna che prevede l'immediata segnalazione al magistrato di turno e l'avvio di indagini da parte della polizia giudiziaria. Si apre così un fascicolo a tutela dei minori coinvolti, un consumo di droga che aumenta anche sui più giovani alla ricerca dello sballo e a prezzi di mercato. Ecco quindi che le strade purtroppo portano al crack, da Ballarò alla Vucciria, poi centro storico e adesso anche nel salotto della città. Il crack ormai si riesce a reperire dovunque ed è proprio questo un altro segnale preoccupante dell'allarme cittadino. Ancora buio sull'omicidio nelle campagne di Grisì, nel Palermitano. La vittima stava tentando di scappare, sentiti dagli investigatori, amici e parenti alla ricerca di un movente. Marco Gullà. Un omicidio avvolto ancora dal mistero. Campagne di Grisina, il Palermitano. Qui è stato ucciso Salvatore Di Salvo, 69 anni, di Borgetto. L'omicidio si è consumato in una zona isolata e deserta, ma soprattutto lontana da occhi indiscreti, come se l'assassino sapesse dove colpire senza il timore di essere scoperto. Un omicidio premeditato. Di Salvo ha provato a scappare, ma è stato raggiunto dalla ferocia del suo killer. L'uomo era a terra, privo di vita, accanto alla portiera, praticamente nascosto dalla fitta vegetazione. Cosa è successo? Perché Di Salvo è stato ucciso? Gli elementi a disposizione degli inquirenti sono pochi, non ci sono telecamere e al momento non ci sono nemmeno testimoni. Le indagini sono condotte dai carabinieri della compagnia di Partinico e coordinate dalla Procura della Repubblica di Palermo. Sono stati sentiti parenti e amici per provare a ricostruire gli ultimi giorni della vittima, se avesse ricevuto minacce o avuto alterchi o altro tipo di episodi che possano essere degenerate. I PM hanno disposto l'autopsia che
che verrà eseguita nei prossimi giorni, da cui potrebbero emergere altri indizi, come ad esempio il calibro dei proiettili. Di Salvo aveva piccoli precedenti, storie del passato, e non risulterebbero collegamenti con la criminalità organizzata. Era fratello di uno degli indagati nella strage sul lavoro avvenuta a Casteldaccia il 6 maggio scorso, in cui morirono 5 operai, ma anche questo nulla avrebbe a che fare con l'omicidio. Attualità politica, equilibri nel centrodestra a rischio in Regione e nel comune di Palermo. Dopo gli scontri dei giorni scorsi nella maggioranza, il sindaco Lagalla minaccia di azzerare la giunta del capoluogo e decidere direttamente a Roma a chi dare nuovi incarichi. Manlio Viola. Il centrodestra in Sicilia si è incartato. Dopo la polemica esplosa a seguito degli attacchi di Davide Faraone, capogruppo alla Camera di Italia Viva, rivolti al presidente della regione Renato Schifani, e la reazione di Schifani, che ha chiesto al sindaco Roberto Lagalla di escludere dalla sua giunta gli esponenti del partito di Faraone, anche se sotto le insegne di una lista civica, la tensione fra comune e regione rischia di esplodere e con essa a rischio vengono messi anche gli equilibri del centrodestra. La goccia è stata la lettera dei capigruppo della maggioranza regionale, che ribadiscono alla Galla la richiesta alla revisione della giunta comunale non può più attendere. Ma il sindaco ha un antico patto con Italia Viva sancito 2 anni e mezzo fa in campagna elettorale e intende tenervi fede. La Galla poi non ci sta a passare da sindaco commissariato e adesso dunque minaccia di azzerare l'intera giunta e scavalcare il livello regionale. Con tutto il rispetto per i capigruppo e i segretari regionali, se il sindaco dovesse avocare a sé tutte le deleghe, la nuova composizione del governo della città passerebbe da una interlocuzione con Roma, dicono senza mezzi termini dal suo entourage. Intanto venerdì il centrodestra si riunirà per un vertice in vista del voto nelle ex province. Potrebbe essere quella l'occasione per un chiarimento. Siamo alla cronaca, un morto e 4 feriti nell'incidente avvenuto all'alba sull'autostrada Catania-Messina. A perdere la vita un giovane di 20 anni, Lorena Dolci. Doveva essere una giornata di lavoro come tante, invece è finita in tragedia. Era diretta al mercato di Santa Teresa Riva la famiglia di venditori ambulanti di Piedimonte e Tenneo, rimasta coinvolta questa mattina alle 6:20 in un incidente stradale sull'autostrada A18 Messina-Catania, all'altezza di Fiumefreddo. Al volante di un camioncino carico di cassette di frutta e verdura si trovava Giovanni Urzì, con lui la moglie Nella e il figlio Matteo. Improvvisamente, per ragioni ancora da accertare, il mezzo è finito contro il guardrail e si è ribaltato. Nel violento impatto ha perso la vita Matteo, che avrebbe compiuto 20 anni tra poco. È rimasto schiacciato, per lui inutili soccorsi. Pochi istanti dopo è sopraggiunto un furgone doblò che si è trovato il mezzo davanti e non è riuscito ad evitarlo. Gravi le condizioni dei genitori. Nell'incidente la madre si è fratturata le gambe ed è stata trasferita all'ospedale Papardo di Messina per essere operata. Il padre e 2 passeggeri del doblò, rimasti feriti in maniera più lieve, sono ricoverati all'ospedale di Taormina. A Catania il recente grave incidente sulla circonvallazione, vittima una giovane irlandese, ripropone il problema della sicurezza, che può essere garantita in quella strada solo con la realizzazione di sovrappassi. Il presidente della terza municipalità si chiede perché lo hanno abbattuto. La vita umana, dice, non ha prezzo. Tonino De Mana. Le morti di Chiara e Danilo, le gravissime condizioni di Anna, tutti falciati sulla circonvolazione di Catania, riaccendono il dibattito sulla sicurezza stradale, anzi lo infuocano. Alla luce dei fatti e dal sangue che scorre, è evidente che autovelox funzionanti ma non ancora attivi, T-Red e semafori a chiamata non bastano se gli automobilisti continuano a scambiare le strade per circuiti di Formula 1. Da ogni Mister Bianco e viceversa, si corre troppo, si passa con il rosso, si usa il cellulare e i pedoni sono i primi a rischiare, specie all'altezza della Cittadella, dove tutti invocano il ripristino del cavalcavia. Purtroppo, dico io, ahimè, bisognava solo riqualificarlo, perché riqualificare non ha sicuramente il prezzo di una vita. L'opposizione, per bocca di Graziano Bonaccorsi, tende una mano al sindaco e lo invita a riflettere sull'importanza del sovrappasso. I cittadini avranno anche quest'ulteriore struttura per evitare eventuali incidenti e per attraversare in maniera serena quel tratto. E poi ci sono loro, gli studenti, che neanche a dirlo chiedono a gran voce interventi urgenti in nome e per conto della sicurezza. Sovrappasso sì, anche perché questo è l'unico punto dove effettivamente si può passare tranquillamente e anche col semaforo le macchine si fermano. Chi non si ferma, come nel mio caso, prende una multa. Vietato distrarsi alla guida e a piedi. Abbiamo visto che avevi delle cuffiette, eri un po' distratto sulle strisce pedonali. Sono passato col verde.
Ma non basta questo, perché purtroppo molta gente passa col rosso. Non dipende da me, dipende dai guidatori, quindi parlate con i guidatori, non con me. Io sto passando sulle strisce verdi. Mi scusi, ma questa è un'intervista contro gli studenti che passano alle strisce pedonali o contro l'amministrazione che dovrebbe fare qualcosa? È una via di mezzo, perché ci sono gli incidenti causati dalla fatalità, ma anche da distrazioni e dall'imprudenza degli automobilisti. Io credo che se tutti seguissimo le regole non ci sarebbero problemi. Certo, la prima regola è quella di non stare alla guida o a camminare col cellulare in mano. Vabbè, ma questo. C'è ma non si vede, l'oscurità rende invisibile la cripta di Sant'Euplio, copatrono di Catania. Al calar della sera il buio prende il sopravvento e le chiome degli alberi coprono gli unici punti luce rimasti. Tonino De Mana ancora. È il copatrono di Catania, ma non sembra avere la stessa visibilità di Sant'Agata. La cripta del martire Sant'Euplio, inserita nel circuito della Via dei Tesori al calar del sole, è pressoché invisibile ai turisti e a quanti percorrono l'omonima via. Sant'Euplio, appunto, in pieno centro storico. Eppure non si direbbe, visto che la sera l'illuminazione è garantita soltanto dal vicino chiosco e dai fari delle auto in transito. Il video che vi proponiamo non ha bisogno di commenti, anzi sì, dal momento che la segnalazione denuncia arriva da Lorenzo Costanzo, presidente CIDEC e rappresentante della comunità Sant'Euplio. Molti turisti che passano lo vedono completamente al buio. Quello che chiediamo più attenzione, visto che questo sito al buio non è visitabile e non è neanche sicuro. A terra sono invece ben visibili un palo della luce ed una transenna che mette in sicurezza, si fa per dire, l'area in questione, mentre basta alzare lo sguardo e l'obiettivo della telecamera per rendersi conto che gli unici punti luce sono completamente nascosti dagli alberi, le cui chiome ed i rami, alcuni pericolanti, pendono come una spada di Damocle sugli ignari passanti. Come ogni mercoledì, oggi torna l'appuntamento con il sindaco, il confronto con il primo cittadino di Catania, Trantino, in diretta su Telecolor dopo il TG alle 14.30. Per le vostre domande, segnalazioni e anche lamentele, scrivete al numero WhatsApp 342 74 55 005 oppure inviate una mail a Sicilia24 Focus, tutto unito, @telecolor.it. Quindi vi aspettiamo su Telecolor alle 14.30 fra poco con un'ampia pagina riservata ai vostri messaggi. L'orazione degli organi. Da Palermo la storia di Marco che per 2 volte ha ricevuto il rene. Il trapianto, dice, è vita. Giusy Lazzara. Io mi reputo il frutto del dono. Poche parole quelle di Marco che a 23 anni, dopo il salvataggio in mare di un giovane che stava annegando, scopre che i suoi reni non funzionano. Comincia il buio della dialisi, poi la mamma dona il suo rene. Dopo 8 anni questo rene, per un problema di tossicità da farmaco di immunosoppressore, purtroppo perde la sua funzionalità. Ricomincia la dialisi e la paura di non farcela. Dopo 2 anni arriva un altro rene da un donatore deceduto. Nell'arco di 1 anno e mezzo, grazie a una donazione da cadavere, mi permette di ritornare ancora una volta a rivedere la luce e la rinascita. Da qui ricomincia la nuova vita. Io dico il trapianto è vita e questo trapianto è vita è dato dal gesto nobile che può essere la donazione. La Sicilia, da fanalino di coda per le donazioni, nell'ultimo anno passa da 15 a 30 donatori per milioni di abitanti. Un balzo in avanti segnalato anche dal Ministero, che nel 2023 ha raccolto in Sicilia 765.000 sì alla donazione tra ASL, comuni e associazione dei donatori di organi e tessuti. I trapianti sono stati nell'ultimo anno 244, ma dietro i numeri la vita di tante persone che vogliono tornare alla normalità. Dunque avanti con le donazioni di organo. Archeologia, un gigantesco impianto termale che risale a 2000 anni fa riemerge dal sottosuolo di Tusa nel Messinese grazie all'opera degli archeologi e dei ricercatori dell'Università di Palermo. Orazio Longo.
Eccoli gli studenti e i ricercatori dell'Università di Palermo mentre completano il sopralluogo ad Alesa, nome antico della città siculo-greca situata nel territorio di Tusa, in provincia di Messina, fondata nel 403 a.C. su una collina oggi denominata Santa Maria delle Palate. Eccola Alesa mentre fa riemergere dal terreno uno degli impianti termali più importanti e più estesi del Mediterraneo, scoperto a conclusione della quinta campagna di scavi condotta dall'Ateneo Palermitano in collaborazione con il Parco Archeologico di Tindari e il comune di Tusa. Per l'assessore regionale ai beni culturali Scarpinato, quello venuto alla luce rappresenta un unicum in Sicilia per il ricchissimo apparato decorativo e per le dimensioni. Gli fa eco il direttore del Parco Archeologico di Tindari, Domenico Targia. Gli elementi venuti alla luce sono dei mosaici in ottimo stato di conservazione, nonché dei pavimenti in marmo a rombi, sembrerebbe dei marmi provenienti dall'Oriente. 800 metri quadrati di terme ci danno la dimensione dell'importanza del sito e di come oggi l'archeologia a pieno titolo rivendica un ruolo strategico nel territorio della regione siciliana. Gli scavi hanno portato alla luce anche un vasto complesso monumentale composto da un reticolo di strade e un nuovo tratto di fortificazioni utili per la ricostruzione di un nuovo assetto urbanistico della città ellenistica e romana. 2000 anni fa. Gabriele Lavia da oggi cittadino onorario di Catania. La cerimonia con il sindaco trentino a Palazzo degli Elefanti, un legame molto intenso con la sua Sicilia. Questa, dice Lavia, è la terra dei miei ricordi più felici e spensierati. Desire Ferrito. Acciughe, sardine e moglie. Catania per me ha il sapore dell'infanzia, la dimensione mitica di quando si è assolutamente felice e spensierati. Così il maestro Gabriele Lavia, a cui è stata conferita oggi la cittadinanza onoraria, la consegna ufficiale nella sala giunta del Palazzo degli Elefanti, dal primo cittadino di Catania. Un legame viscerale con la sua Sicilia, terra d'origine dove è nato il 10 ottobre del 42. Questo riconoscimento arriva come un regalo nel giorno prima del suo 82esimo compleanno. Mi dispiace solo che mia nonna, mia mamma, mio padre non siano vivi, perché per loro sarebbe una tale cosa, una tale felicità, un tale onore. Credo che mia nonna si produrrebbe in una caponatina inarrivabile. Basta che lei si mette a gridare in faccia. Una carriera straordinaria, uno dei più prolifici e celebri interpreti teatrali degli ultimi decenni, vestendo brillantemente i panni di regista e interprete. Della prosa ne ha fatto la sua vita, Pirandello, Leopardi e Dostoevskij tra le sue interpretazioni più celebri. Secondo te, Michele, è più bello in bianco e nero così? Teatro ma anche cinema. Gabriele Lavia partecipa al celebre film Profondo Rosso. Ha diretto film tra cui Scandalosa Gilda e La Lupa, che hanno per protagonista l'ex moglie Monica Guerritore. E nella sua Catania il maestro Lavia dice Leopardi, in una serata speciale al Teatro Stabile. Dico, sottolinea Lavia, non le recito. Recitare implica sempre fare proprie le parole. Dire, invece, significa farsi veicolo delle parole del poeta. Bellissimo avere Lavia come concittadino di Catania. Adesso pausa, tra poco il calcio con il punto di penalizzazione inflitto a Catania per la vicenda Fideiussione. Vi aspettiamo. Siamo arrivati al calcio, arrivati anche il responso e la sanzione per la vicenda estiva che ha coinvolto il Catania. La vicenda della fideiussione integrativa non presentata ha portato a un punto di penalizzazione per i rossazzurri e a 45 giorni di penalizzazione, l'ho già detto, 45 giorni di inibizione, scusate, per Pelligra e Grella. Marco Carli. Un punto di penalizzazione e 45 giorni di inibizione per Pelligra e Grella. Arriva il responso sulla vicenda estiva che ha alimentato polemiche e discussioni in serie nell'ambiente. Il problema era legato al deposito della fideiussione integrativa e ha portato al provvedimento sanzionatorio della Procura federale tramite il patteggiamento, un accordo fra le parti. Il frutto evidente della sanzione è ovviamente in classifica con i rossazzurri, che scendono così a quota 14.
Il testo del comunicato contiene tutto con la nota della Procura federale relativa al provvedimento di conclusione delle indagini che hanno coinvolto il presidente Pelligra e il vicepresidente Grella, oltre alla società Catania FC. I due dirigenti hanno violato l'articolo 4,1 del Codice di Giustizia Sportiva, avendo entro il termine del 9 agosto 2024, si legge sempre nel comunicato, omesso di prestare idonea garanzia integrativa a copertura del 40% dell'eccedenza rispetto al €1.000.000 dell'ammontare dei compensi lordi fissi e variabili dei calciatori, tecnici e direttori sportivi tesserati per la società. Il Catania rispondeva per responsabilità oggettiva e propria. L'accordo fra le parti non ha però avuto obiezioni da parte del presidente federale e tramite il patteggiamento si è potuti arrivare alle sanzioni già descritte, il punto di penalizzazione e i 45 giorni di inibizione per i due dirigenti. Il Catania risponde attraverso una nota in cui prende atto delle sanzioni deliberate dalla Federazione Italiana Gioco Calcio. Risolte così le questioni pendenti, si legge sempre nella nota, il presidente e i componenti del board del Catania FC sono concentrati esclusivamente sul raggiungimento degli obiettivi del club nella corrente stagione sportiva. E noi ci fermiamo qui, vi ricordo l'appuntamento per le 20, grazie, buon pomeriggio.